vai Marco, su, vai, vai, ti ti filmo filmo, devo filmare, vai, vai vai Vito oh oh quel cazzo di quella bianca li dimmerda ai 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 vai vai non è che con il piano minchia, meno male che c'era questo vito, viva adesso scena passata per quella torta lì, scena tu di là ti ripi fino alla pineta vai vai viva Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info